Ciao a tutti. Andiamo avanti nelle cose che ho letto negli atti, e che come ho detto non sembra, ma io sono in stato di shock, un mischio di shock, paura, disgustata, come si dice in italiano. Comunque io voglio lasciare sì la traccia. Io sì, perché ve lo giuro che quando io esco di casa, ogni giorno che io mi sveglio, ho paura di quello che succederà, non è più, oramai dopo gli ultimi fatti, dopo gli atti che ho letto, e non parlo riguardo solo la mia vita, i fatti che stiamo anche vedendo su Epstein, su i bambini dei boschi, che comunque erano tutte cose che io già sapevo, però vedere così, perché come ho detto, io osservo molto, era una questione di calcolo, tante cose è sempre stata davanti a noi, ma per una ragione o l'altra non volevamo vedere. E quindi io mi sveglio ogni giorno veramente con quella angoscia, cosa succederà oggi? Letteralmente, che succederà? E dopo aver letto gli atti, io sono veramente spaventata. Non sembra, però è così. E è anche questo un grande problema perché le persone sono abituate a questa a delle manifestazioni di paura di un modo diverso del mio. È quella cosa, ricordate, almeno io provo a razionalizzare. O fatto che io razionalizzi e che razionalizzando eu riesco a parlare sull'argomento, ragionare sull'argomento, andare avanti con quello che va fatto, non impedisce che qua dentro io stia sentendo ogni singola emozione, bella o brutta. Purtroppo in questo caso qua è più brutta che bella. Di bello proprio solo ringraziare a Dio che ha protetto me e mio figlio per tutti questi anni, perché io stava veramente, noi stavamo veramente dormendo con il nemico, non era neanche uno, erano tanti. Comunque sia. Allora, un'altra dichiarazione che io ho trovato tra gli atti è che ho già parlato anche nell'altro libro. Dichiara che non hai svolto alcuna attività lavorativa, io ho già spiegato esaurientemente che non è vero. Poi, abbandono scolastico, iscrizione, allora, abbandono scolastico ovviamente non è, sì, ho abbandonato, però ritornava sempre, semmai io sospendevo l'anno e ritornavo nell'anno successivo. Prima per la gravidanza, dopo perché Ottavio aveva bisogno di essere seguito e ci vuole tempo, denaro, risorse. E io andavo a lavorare, come ho detto, a sera, o insomma a fare la ride, queste cose. E poi c'è stato il Covid, poi durante la gravidanza comunque ho dovuto sospendere, come ho detto, perché per me era molto difficile, perché io sono piccola, perché avevo già fatto due chirurgie serie, mio figlio era grande, tutte queste cose. Quindi, comunque, nonostante tutto, io ero riuscita ad arrivare alla quinta, a iscrivermi all'esame di Stato, ero veramente raggiante, raggiante quell'anno. Che cosa è successo? È successo che il suo stipendio è stato pignorato, secondo lui rimaneva solo 900 euro, solo 700 euro era solo di affitto. Io che cosa potevo fare? Abbandonare mio figlio. Mio figlio andava a scuola ovviamente, c'era già tutti gli impegni, quindi ho dovuto rinunciare alla scuola per andare a fare soldi, portare a casa i soldi che lui sinceramente avrebbe potuto portare facendo un secondo lavoro. Insomma, se lui fosse un maschio, si sarebbe occupato lui di fare rientrare quegli soldi che erano stati pignorati. Come lui sapeva solo piangere, diceva che no, non poteva fare un secondo lavoro,
ho avuto l'opportunità, come ho detto, di fare agente rappresentante, mi sono attaccata a quella possibilità per mantenere la vita del mio figlio, scuole, sport, vestito, mangiare, bolletta. Guardi che io sono accumulando adesso tutte le bollette che ho attualmente, io non arrivo a 300 euro. Infatti io volevo rateizzare, quello dice così, no, è troppo, no, è troppo poco, lei non può ancora rateizzare, quindi io devo andare avanti ad accumulare per poter rateizzare. Quando c'era lui, quando eravamo tutti insieme, io solo di luce era 200, 230, 250, e io a casa c'ero solo al mattino, quando io preparavo mio figlio per andare a scuola, e a sera, quando io tornavo per dormire, insomma, il fine di settimana. Però, per capire o quanto io ho passato 2 anni a pagare i conti di quelli energumeno, do mio figlio, ovviamente, però di quelli energumeno. Eh, vabbè, comunque, il succo è questo, quindi un'altra dichiarazione completamente falsa, e come ho fatto vedere nell'altro video, ho fatto pure l'iscrizione dell'esame di Stato, pagata di modo rintracciabile, perché io da sempre sono arrivata in Italia con una carta di credito, ok? Io lavoro con carta, pagamento elettronico dal 1998, 98, ok? Quando la mia carta era ancora legata al conto corrente del mio padre. Io avevo la carta di credito universitaria che andava il pagamento direttamente nel conto corrente del mio padre. Quindi io, come ho detto, io vivevo in un mondo completamente parallelo. Quindi io sono abituata a usare carta, mi piace perché è rintracciabile, e raramente uso contanti. Allora, lui ha dichiarato che c'è un passaggio in cui lui dice che nella notte di San Lorenzo si è messa a guardare le stelle con il nostro figlio, e il nostro figlio ha detto a lui: papà, non dire a mamma, altrimenti lei si arrabbia. Allora, io questa dichiarazione io non trovo né in testa né in coda. Intanto già c'è una dichiarazione simile da parte della sua madre che arriverò, ma lei dice sempre qualcosa di simile con le stelle, però questa volta in Sicilia. E non c'è né in testa né in coda, perché io amo guardare le stelle. Il mio sogno è giustamente andare in montagna a sera a guardare le stelle. Una delle cose che io ero felicissima di aver preso la mia Grand Cherokee era proprio di avere la possibilità di magari passare una sera su nelle montagne, dormendo anche dentro la macchina, visto che io sono piccolini, la Grand Cherokee era enorme. Quindi io amo le stelle. Anche qua dove abitiamo, quando il cielo è limpido, io sono la prima a dire: Tatà, vieni a vedere, guarda come il cielo è limpido. Quindi sentire parlare di me come se io fossi una che mi lamentassi delle stelle già è un assurdo, che è questo che io trovo nella dichiarazione della sua madre. E poi, per quanto riguarda la notte di San Lorenzo, io sinceramente non mi ricordo l'ultima volta che io ho potuto contemplare o guardare il cielo, principalmente negli ultimi 2 anni, e pensare: oggi è la notte di San Lorenzo. Io ho fatto quest'anno passato, 2025, però 2023-2024 io proprio non avevo il tempo di fermarmi così, guardare il cielo per vedere. Comunque sia, io non trovo una collocazione in questa sua dichiarazione, perché uno, io sono la prima a spingere mio figlio a guardare il cielo, a partecipare, a capire le feste, tutto quello che succede attorno a lui. Uno. Secondo, quando mai io avrei detto che quando mai io mi sarei arrabbiata perché il mio figlio stava guardando le stelle con il suo padre, perché partiamo dal presupposto che sì, avevo capito che il suo papà aveva tanti problemi psichici,
avevo capito, però io non ritenevo ancora una persona così malata di mente e comunque sì, eravamo ancora tutti nella stessa casa, ok? Quindi io non so da dove lui possa pensare. Otávio, tu hai detto questo? Assim, eu não posso imaginar meu filho que dice a lui não dica a mamma, altrimenti lei si arrabbia. Vedi che il suo scopo è vendere, era da sempre, per questo che tutti mi guardavano storto, per questo. Guardi, voi non sapete não com'è, perché adesso io ho la conferma di quello che io avevo intuito, ma voi non sapete cos'è passare più di un anno oramai, dal 2024, a vivere, vedendo che le persone ti guardano com um modo strano, alcuni com paura, alcuni erano cambiati completamente. Io sentivo, capivo, anche per il modo di parlare, ma tu stai bene? Ma tu stai bene? Io, ma perché mi chiedi questo? Però sai quando tu stai chiedendo a una persona che è appena, non lo so, È io. appena? Ricorda la mamma di Tommaso? Sì. Che lei ogni volta che mi vedeva non era ciao, stai tutto bene, stai bene, era ma stai bene, stai bene, un stai bene come se fosse successo chissà Mamma, cosa. stai bene? Stai Sì, bene? no, mi dava pure fastidio, sai? Assim, eu intuivo, però non avevo la certezza. Molto probabilmente lui è andato da loro a raccontare le cose che ho trovato negli atti e quindi la gente mi trattava da psicopatica passa con disturbi di personalità e voi non sapete cos'è atteggiarsi, igual che nel mentre eu lavorato, eu vissuto, però è pesante così, sai? E, insomma, per dire che è un'aberrazione quel che io trovo nella. E poi quando io chiedo a Ottavio dice no. Io non ho mai detto questo, perché appunto non c'è luogo. Io, sinceramente, se devo credere nel mio figlio o in lui, io credo nel mio figlio. Non riuscire a portare. Non riuscire a portare Sicilia, avversione. Ah, sì. Poi dichiara che non è riuscito a portare Ottavio in Sicilia per la mia avversione a Sicilia. Questa qua posso dirla io? Dica, mio amore. Mi ricordo benissimo che mamma ha chiesto, ha insistito con Simone, possiamo andare in Sicilia così conosci i suoi nonni? Io non ho fatto una volta, no, io ho fatto tante volte. Tante volte, però lui ha continuato a dire no, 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 no. no, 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 Trovava sempre una scusa. Io avevo addirittura detto, Simone, adesso che io sto guadagnando bene, magari un fin di settimana, solo per Ottavio conoscere Ottavio, solo per Ottavio conoscere Ottavio. Andiamo il venerdì. Ah, sì, Sì, stai dicendo perché siete Ottavio, giusto. Andiamo venerdì e torniamo la domenica. E lui no, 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 no. Quindi sia lui sia la sua mamma dichiarare che Ottavio non conosce il suo nonno Ottavio per colpa mia perché ho ostacolato io la mia avversione della Sicilia. Io ho detto che dopo le cose che ho scoperto, perché sono documentate, ok? La Sicilia, quando sono stata nel 2015, che Ottavio non era ancora incinta di Ottavio, ripeto, sono scesa nel 2015 insieme a lui in macchina con tutte le cose di Laura per garantire che Laura ricevesse tutte le sue cose, perché lui non voleva più restituire le cose di Laura, io non ritenevo giusto, nem giusto, non era corretto e lei aveva bisogno comunque delle sue cose anche per ripartire. Però quando io ero in Sicilia io ho riscontrato questo, che era un luogo che è meglio che tu nasci lì, un luogo che io non vivrei, un luogo dove ho visto le ragazze che lavoravano con quella faccia tristi, che all'epoca io non sapevo dare un nome. Oggi io darei omertà, surplus, una serie di cose. All'epoca io solo percepivo.
Poi dopo le altre cose che ho scoperto, io avevo paura perché, e questo dicevo anche a Ottavio, eu dicevo così, Tatino, sa qual è il punto? È perché Trento, finché noi siamo a Trento, io mi sento sicura nonostante tutto, perché io non ritenevo Trento all'epoca in mano alla mafia e comunque mi sentivo sicura nel senso che nella peggiore delle ipotesi io chiamo i carabinieri, nella peggiore delle ipotesi io chiamo i poliziotti e poi perché comunque tu qua studi, quindi c'erano dei punti di riferimento, c'era il suo medico, c'era la sua scuola, c'erano dei punti di riferimento per chiedere aiuto. In Sicilia io non conosco nessuna parte lui, quindi se si mettesse come la mia sospetta era giusta, se si mettevano tutti, se loro si univano a creare una realtà parallela contro di me in Sicilia, io a chi dovevo chiedere aiuto? A chi andavo a chiedere aiuto? Era in questo senso che io dicevo di avere paura della Sicilia, ma allo stesso tempo che io avevo paura di un modo molto calcolato, per esempio, prendendo un aereo dove ho un biglietto di andata e ritorno, lasciando detto a qualcuno qua che guarda, stiamo scendendo in Sicilia, se non diamo notizia entro lunedì, o indirizzo è questo, è da cercare qua, fai tu la denuncia a Trento. Io guardo che io le cose avevo, nel senso fare le cose però calcolate. La stessa cosa ho fatto comunque anche quando sono andata in Brasile, quando sono andata in Brasile, anche se là io c'ero la mia famiglia, tutto eccetera, ma io qua ho lasciato dei punti di riferimento per qualora non desse più notizia di cercare di cercarmi, ho lasciato il contatto della mia famiglia a una persona di fiducia, io mi sono iscritta nell'app dove si trova nel mondo, io assim, la traccia di dove io e Ottavio era, io ho lasciato ovunque, anche perché prima di arrivare in Brasile dovevamo passare per Francia, Rio de Janeiro, Fortaleza, Bahia, dovevamo fare un giro del Brasile intero prima di arrivare dove erano i miei genitori. Quindi sono piccoli accorgimenti di sicurezza che io ho in qualsiasi circostanza. Quindi anche questo discorso, il modo subito che loro hanno dichiarato negli atti, è veramente una vigliaccheria delle peggiori. Poi, ripeto, lui non si è allontanato per scelta, anche addirittura una settimana prima io avevo lasciato, questo già ripetuto 1000 volte, io avevo lasciato lui, Ottavio, a scuola, ero tornata a casa, ero già molto stanca di tutte le cose che stavano succedendo, ero sicura che dovevo chiudere l'anno bene, perché era già il secondo anno che io stavo lavorando, avevo avuto il o avevo avuto e stavo per avere il prestito, perché comunque era certo sicuro. A dicembre era un mese che si lavorava tanto e quindi io ero sicura di avere una buona provvigione a gennaio. Quindi tutta avevo già tutto pronto, anche per dire, tieni Simoni, 8.000 euro, paga tutti i tuoi debiti. Perché? Perché lui ha sempre allegato che non poteva andare via perché non aveva soldi. Come avrebbe fatto a pagare un'altra istanza senza soldi? Quindi io mi sono organizzata per fare lui pagare tutti i suoi debiti di modo che lui potrebbe avere nuovamente il suo stipendio pieno, perché lui avendo il suo stipendio pieno non c'erano più motivi per rimanere tutti nella stessa casa se non si era felici. Quindi una settimana prima mi sono seduta con lui, io ho chiesto Simone adesso che io riceverò o avevo ricevuto, io stavo per ricevere il prestito, il lavoro c'è, la entrata c'è, allora se organizziamo per tu cercare una sistemazione per te, perché tu sai bene che per te che sei maschio italiano con un lavoro certo e sicuro è facile che qualcuno ti fa un contratto d'affitto. Per me no, perché anche se adesso io lavoro e guadagno bene, ma io sono sempre femmina, straniera e per lo più ho un figlio, è più difficile. Quindi tu esci e io rimango qua con Ottavio. E lui no, no, faceva proprio così, no, no, no. E io perché Simone? Perché non c'è perché, perché non c'è bisogno, non c'è bisogno.
Quindi 1-2 settimane prima, insomma qualche tempo prima, dire questo e dopo dichiarare negli atti che si è allontanato per libera e spontanea volontà e quando in verità lui si è allontanato perché quando ho chiamato i carabinieri lui è andato avanti e indietro e io ho detto esci e parlo io con i carabinieri, poi dopo lui torna con quelli però alla fine dagli atti anche io Ottavio smetti di mangiare le mani e fai i compiti. Dagli atti anche io sono risalita a una tale di Sabrina Zontini, che questa Sabrina Zontini tecnicamente era la nostra vicina che adesso ragionando mi sa che era la vicina davanti. Questa Sabrina Zontini è lei che ha chiamato la prima volta i carabinieri perché mi aveva sentito sgridare Ottavio mentre stavamo studiando, almeno così appare negli atti. Quindi a questo punto mi sembra, no, scusa, non è Sabrina no, è Cadi Maria, questa Cadi Maria. Quindi dagli atti ho scoperto che aspetta un attimo, intuiamo già dal nome che proviene da fuori Europa. No, non è da fuori Europa, ma europea lei sarà dell'est, tanto per cambiare. Comunque sia, il succo è questo. Questa ragazza ha scatenato la cosa, sai? Probabilmente, non lo so, dopo indagherò meglio su questa cosa. Comunque sia, il succo è sempre lì, è perché Simone e lui ha bisogno di, ok? O obiettivo di Simone è non uscire come quelli lasciato, uno, non uscire come il perdente della storia, che perdente, l'unico perdente qua è Ottavio, con tutto rispetto, mio amore, e la questione di orgoglio, Ottavio, è una questione di orgoglio, e giustamente, assim, lui deve uscire superiore. E qual è l'unico modo di uscire superiore? Aniquilandomi nei modi che lui ha provato e sta ancora provando a aniquilarmi. Prima farmi perdere il lavoro, secondo farmi passare per passa e la ciliegina sulla torta è quella di togliere Ottavio, perché togliendo Ottavio da fuori, che cosa vedono queste persone? Vede, aveva ragione lui, no, ma si vede che lui è un bravo ragazzo, era lei. E perché già delle persone che ho conosciuto dopo questa storia, io ho sentito delle frasi che possono essere ingenue, però non mi sembra tanto ingenua così no, quando dice no, ma tu crollerai, prima o poi tu crollerai. Quindi si vede che c'è quella, sa, quelli tifo, c'è una squadra che non vede a ora che io crollo. Allora, sinceramente, dopo tutto quello che è successo con me, questa cosa prima non poi dire no. tu crollerai, Non dire prima nomi. poi tu crollerai, è come se come se stessero ti fanno di una squadra la calcio. Appunto, è come se dai, prima o poi crollerai, prima o poi. Quando io, Carla, personalmente, io avrei detto così, sii fiduciosa, vedrai che andrà tutto bene, oppure c'è qualcosa che io posso fare, non stai così, assim, sabe, la storia do crollerà, io la prendo un po' così, ma comunque è questo che loro stanno aspettando, che io crolli. Assim, allora, mancanza di motivi non ci sono, sai? Ma però difficilmente crollerò perché sinceramente allora prima assim, come faccio a crollare se alla fine voi avete confermato tutte le cose che io già sapevo, voi avete confermato negli atti. Chi deve, assim, io non devo crollare, la vostra maschera che deve cadere, deve crollare, le vostre maschere che devono crollare. Sono già crollata per me. Io vorrei che fosse chiaro che queste maschere
crollino anche agli altri, almeno agli altri che io dico, non alle persone che non c'entrano niente, alle persone che contano in questa vicenda, perché così io e Ottavio possiamo finalmente essere liberi di queste persone qua, perché per l'amor di Santo Cristo prometeu. Allora, dopo che ho buttato fuori gli stipendio, ok, lui dice che da marzo diciamo inizia a prendere un po' di più di stipendio. E comunque sia, appunto, io da quando, come ho detto, alla fine eravamo un nucleo familiare che teoricamente si supportavamo a vicenda in qualunque cosa accadesse, almeno questa era la mia impostazione. Per me non c'era io ti do questo, io ti do quell'altro, era io adesso 1.000 euro, ok, facciamo con 1.000 euro. Io adesso ho 2.000 euro, facciamo con 2.000 euro. Io non posso prendere il prestito, tu sì, então prendi tu, facciamo questo. Poi quando posso io, prendo io, paghiamo tu e facciamo questo, perché appunto l'obiettivo era andare avanti e in su, avanti e in su. Questo è il mio obiettivo. Io non stavo competendo né con lui né con nessuno. Guarda, voi che pensate che io sia competitiva, vi sbagliate di brutto. L'unica persona con chi io posso competere è con me stessa e devo dire che alla mia età io più che competere, io voglio serenità, ok? Io, come ho detto, io personalmente ho raggiunto tutti gli obiettivi della mia vita. Se in questo momento io non sto godendo di tutti gli obiettivi che ho raggiunto nella mia vita, è perché mi è stato tolto il tappeto e cadendo ho dovuto alzarmi, guarire e alzarmi. Ma avete tolto tipo è come se avessi rubato la mia medaglia per me stessa. È la mia medaglia, ma non avete rubato le mie vittorie. Hai capito? Mi avete rubato, cerco di rendere. Voi avete rubato la mia possibilità di festeggiare le mie vittorie, ma le mie vittorie personali non potete rubare, ok? E quindi scrive Ottavio. Allora, fogli strappati, questo ho già parlato. Questo cellulare qua, ah sì, il cellulare che è questo vicino di qua. Poi anche ho trovato negli atti che loro parlavano, le maestre, mamma mia, o falsità. Allora, intanto per cambiare, i libri di Ottavio, i quaderni hanno sempre comprato io, organizzato io, al limite io chiedevo a lui prima di trovare questa tipologia qua, di copertina qua, io chiedevo a lui, io compravo come lui al contrario di me ha molta manualità, io compravo foglio e chiedevo a lui di mettere la plastica. Come ho detto, io trattavo lui come un bambino, letteralmente, come se fosse un mio figlio più grande, perché era l'unico modo di fare interagire. E tutti i quaderni di Ottavio tu trovavi il mio numero di telefono, ok? Allora, è vero che ho sospetto di lui, però non pensate che io che io non ho sospettato anche dell'arcivescovile per quanto riguarda il furto informatico, perché comunque è stato legato a un numero che io avevo scritto in tutti i quaderni di Ottavio, tutti. Comunque sia, il succo è, nel diario di Ottavio c'è sempre stato un mio numero. Ho completato l'esercizio 1. No, uno, então vai davanti, Ottavio, che c'è ancora due. Volevo che tu prima mi correggessi. No, non posso correre dopo, io guardo. Guardo tutti insieme. Allora, quindi nel diario scolastico c'è sempre stato il mio numero e il numero di Simoni. In tutti i quaderni di Ottavio c'era un mio numero. Io nella segreteria, quando capitava che eu não riuscivo a entrare in una mia email, eu chiamavo subito e dicevo, guarda,
cambiamo in quest'altra email. E un'altra cosa anche ho sempre detto, guardi, chiamate il suo padre, però è difficile che lui risponda, perché lui non rispondeva quasi mai quando stava lavorando. Quindi chiamate me, così io chiamo lui. Provate prima a chiamare lui, perché lui lavora qua vicino, puoi arrivare presto. Io lavoro lontano. Se lui non risponde, chiamate me, così io chiamo lui, perché a me lui risponde. Quasi sempre lui mi rispondeva. Eu era l'unica che lui rispondeva mentre lavorava. Oppure, appena poteva, mi richiamava. E quindi leggere negli atti la dichiarazione di quelle maestre false, che era quasi impossibile parlare con me perché io cambiavo sempre telefono e quindi era difficile di rintracciarmi. Guardi di una falsità, ma di una falsità. Aí tu ti chiedi, come io posso essere serena di lasciare mio figlio con queste persone? Io chiedo a Otávio, tu ti trovi bene? A me piace l'arte vescovile come istituzione, ma ve lo dico che come personale, almeno negli ultimi 2 anni, dalla terza e della quarta, io sono schifata. Sabe cosa vuol dire? Schifata di tanta falsità. Dire che era impossibile parlare con me, quando io ero lì sempre a cercare di parlare con loro per ogni cosa, perché appunto io conosco ognuno, io conosco le madri, io conosco i bambini, io conosco tutte le maestre. Guardi, le cose che ho letto veramente fa schifo, è proprio da Bibbiano, ha capito? Da Bibbiano, che loro fanno il montaggio per fare avere tutte le premesse che giustificano un intervento sia da parte dell'assistenza sociale e del tribunale minorile, sia un intervento con, come si chiama, maestra di sostegno, neuropsichiatria infantile, eccetera, eccetera. È palese. E il suo pediatra attuale, lui, quando ha visto Otávio, ha detto subito, signora, perché sai, qua adesso all'università ci sono tutti i giovani che finiscono, bisogna dare lavoro anche a loro. Bisogna dare lavoro anche a loro. Ma vada a cercare lavoro altrove, ma non prendere un bambino sano e trasformare in un bambino malato, perché i vostri studenti hanno finito l'università e non hanno mercato di lavoro. Che colpa hanno i bambini di questo? Che colpa hanno gli anziani di questo? Perché scommetto che solo perché loro Tatino, e i tu loro fai i genitori compiti. sono poveri. Ma è logico, ma è così da sempre, mio amore. Loro vanno a pescare nei figli dei poveri, nei figli degli extracomunitari, ma nella stessa situazione stanno anche gli anziani. Molti di questi anziani, Otávio scrive, tanti di questi anziani, molti di loro, guardi che metà della loro malattia sono i psicofarmaci che danno a loro o anche solo medicinali che riguardano, tra aspas, una determinata malattia che loro hanno, però dato nel dosaggio sbagliato, manda in tilt il loro organismo e lì si diventa. Ma guarda, voi non sapete le cose brutte che succedono sotto banco con la sanità, não. E assim, io sono. Allora, poi un'altra bugia. L'altra bugia è che lui parla della sua stanza, che la stanza che lui aveva trovato sempre tramite le signore che frequentano il supermercato. Io sono anche risalita ao nome, questa stanza che lui era, non so se è ancora, sono due sorelle. Eu avevo anche scritto, ho scritto da qualche parte i loro nomi. Una è Alessandra, una si chiama Alessandra, l'altra non mi ricordo. Comunque sia, lui dice che nella stanza è dotata di divano letto, c'è un spazio per i dinosauri. Allora, come giustamente quando lui è andato, ha finalmente trovato la stanza, io stavo ancora lavorando e quindi gli dicevo vai a prendere Otávio sta con te, però Otávio d'altronde diceva mamma non lasciarmi dormire con lui,
E quindi io finivo di lavorare alla Vis, tardi a volta, alle 8, 8 e mezza, tornavo a Trento, prendevo Ottavio, ritornavo alla Vis. Ottavio, tu fai il tuo compito. Ritornavo alla Vis per non fare Ottavio dormire con lui, ma non perché io non volessi che lui dormisse con lui, perché la logica sarebbe che lui dormisse con lui. Perché? Perché lui era in centro, quindi vicino all'Arcivescovili. Così io a mattino, quando mi svegliassi, ero già alla Visi, andavo a lavorare e lui portava Ottavio. Questa sarebbe la logica, ma da una parte c'è uno che dice non mi lasci dormire con lui, dall'altra c'è una istanza che io so che esiste, ma non so com'è. Io ho chiesto a Ottavio, com'è la istanza? E lui ha detto, nei primi giorni, lui ha detto, no, quando si entra era un po' sporco, lui ha detto, c'erano delle cose per terra, e comunque, come era vicino, è in centro, quindi sappiamo che lì ci sono i drogati, io suo padre comunque molto normale ultimamente non era, non sapevo molto se fidarmi o meno, io ho chiesto a Valcanove di andare a vedere e certificare che la istanza di Simone veramente esisteva e come era fatta. Io ho chiesto a Valcanove, che è un'altra falsa, negli atti cosa trovo? Trovo che lui personalmente c'è scritto, io personalmente ho chiesto a Francesca Valcanove di venire a controllare la istanza. Allora, come ho detto, è un po' complicato risolvere la situazione quando c'è il doppio gioco da tutte le parti. Queste agenti, come si chiama? Tribunali, curatrici, avvocati, come si chiama? Assistenti sociali, amicizie terza, stanno giocando doppio gioco. Io e Ottavio stiamo giocando, non stiamo neanche giocando. Noi vogliamo vivere la nostra vita. Quindi è molto triste quando tu stai cercando di equilibrare la vita di 3 persone nel migliore modo possibile, di modo che tutte e 3 rimangano in piedi e abbiano condizione di continuare a camminare a testa alta, mentre le altre persone, tutte queste persone attorno a te, ognuna che fa il doppio gioco, ognuna che vuole solo, come si dice, approfittarsi di questa situazione, perché è questo che è successo. Leggendo gli atti, per me che c'ero, che so la verità, che sono in prima persona in tutto quello che c'è scritto, assim, è triste, è proprio triste e è anche difficile di pensare in una soluzione perché lì non c'è interesse di tutela del bambino, non c'è interesse di tutela di persone fragilizzate sia economicamente, sia emozionalmente, no. Lì c'è ognuno interessato a trarne profitto di una famiglia, di un nucleo familiare che per una ragione o l'altra era entrato in diciamo un nucleo familiare disfunzionale, ok? È per questo che si vede che c'è altro, c'è il business sotto, perché di un nucleo familiare disfunzionale non si può distruggere la vita di 3 persone. Non so com'è la sua, ma non credo anche che sia molto bene la vita di 3 persone. Per questo che sinceramente, care coppie, ok? Care mamme, io so chiunque viva in coppia, chiunque abbia famiglia e figli, eccetto nei casi gravissimi, giustamente gravissimi, non vi lasciate consigliare di persone terze. Perché? Perché chissà della vostra vita alle 4 mura siete voi sapete i vostri conti, voi conoscete i vostri figli, voi vi conoscete, quindi se vi trovate in difficoltà andate alla chiesa, andate a parlare con il prete, perché il prete vi ascolta. Oppure con la suora.
com la suora, ou com um preto ou com una suora, sai? Indipendente se siete religiosi o não. Sabe perché? Perché il prete e la suora vi ascolterà gratis, 1. 2, il prete e la suora difficilmente, perché loro studiano, sono degli studiosi, sanno bene come funziona la vita, la società, sanno bene le situazioni di fragilità che si può trovare sia le persone adulte, ma principalmente i bambini, quindi vi daranno sempre delle parole di conforto, cercherà sempre la unione e non la distruzione. È biblico. Un regno diviso su se stesso è condannato a cadere. Quindi cercate una suora o un prete. Loro vi ascolteranno gratis, vi daranno dei buoni consigli, vi aiuteranno là dove sia possibile aiutare, perché loro lo fanno, ok? E se non stiamo trattando di una coppia di beduini, nel senso stretto della parola, ok? Riuscirete a uscire dalla crisi che state vivendo, o insieme o separati, ma mantenendo tutto il vostro nucleo familiare in piedi, ok? Cioè te, madre e donna come persona, il padre e maschio come persona, ma principalmente tutelate i vostri figli, non date la tutela dei vostri figli in mano a terzi, perché ascoltare una terza persona vuol dire consegnare i vostri figli a una vita che non dovrebbe esserci, assim, potrebbe non esserci. Poi ci sono i casi gravi, in quelli casi ogni caso è un caso, questa è la verità. Ma diciamo che prima di cercare queste persone laiche, queste persone che sono pagate per aiutarvi di un modo che altre persone altrettanto sono pagate, cercate una prete, una suora che vi aiuteranno molto di più, ok? Comunque, tornando alla falsità degli atti, quindi falsità da parte della dichiarazione di lui, falsità da parte della Valca 9. E poi la ciliegina sulla torta. Il 29 ottobre 2024, ok? Io ero a Bolzano nel giorno del mio, un giorno importante, io ero a Bolzano a cercare aiuto per il famoso referto falso, ok? E lui, guarda dove lui era, dai carabinieri di Lavis a fare il suo racconto della storia che io soffrivo di problemi psichici e da tanti anni ho perichito il pappagallo nella sua testa. E questo adesso, quando ho letto, ho trovato senso, ok? Allora, perché probabilmente mi hanno, assim, io conoscevo, quelli che ho cercato, eu conoscevo, assim, adesso tante cose faz senso, assim, ha un senso. Principalmente quando io ero tornata dai carabinieri, quando lui non voleva prendere le sue cose, insisteva che voleva entrare, una serie di cose così. Io ero andata dai carabinieri, loro mi hanno preso in giro dicendo maresciallo non c'è, mi hanno preso veramente in giro. Io ho chiamato questa avvocata che io avevo visto il giorno 29 ottobre di 2024 e lei mi aveva detto: se loro non ti ricevono, Carla, vai in questura e fai il verbale. Se non vuoi fare la denuncia, fai almeno il verbale, così possiamo rintracciare in futuro se lui ti crea ancora problemi. Queste è stata le sue parole. Però probabilmente i carabinieri mi hanno preso in giro nel giorno che sono andata in questura, perché un mese prima o qualche giorno prima era andato lui a fare queste dichiarazioni tutte sue. Insomma, una schifezza. Poi impedito di recuperare i referti personali. Poi ha pure dichiarato che ho impedito di che lui recuperasse i suoi referti personali
Quando io ero lì a chiedere a lui disperatamente di togliere le sue cose, per due motivi, perché intanto io, visto che volevo stare lì, volevo stare di un modo che io non sono mai stata in quell'appartamento, perché per tutto il tempo ho dormito nella stanza di Ottavio, eu avevo dato la stanza più grande a lui, nella speranza che lui mandasse avanti i suoi famosi progetti di musica, di tutte le cose che lui diceva, e alla fine lui ha fatto un magazzino della stanza. Quindi io volevo che lui togliesse le sue cose, prima perché io sapevo le cose che c'erano lì e che non erano molto interessanti, não. Io avevo paura che dopo lui addossasse a me le cose che fossi lì. Secondo, eu avevo paura che qualcuno entrasse dalla sua stanza, visto che c'era un balcone. Quindi io ogni notte mettevo scala, mettevo tutto quello che potevo per bloccare dalla parte di dentro, che se qualcuno provasse a entrare nell'appartamento dal suo balcone, almeno io sentissi qualcosa. Dormivo chiusa con Ottavio per paura, letteralmente. Io la cosa che io più volevo è che lui togliesse le cose, così io potevo finalmente avere una stanza mia, potevo iniziare a fare Ottavio, prendere l'abitudine di dormire da solo nella sua stanza. C'era tutto un lavoro da fare anche con Ottavio, di questo stacco, di sentirsi sicuro di dormire da solo nella sua stanza. E c'era anche la terza alternativa, io avevo un'amica che lei aveva un bambino che era molto amico del mio e volevo anche dire a lei che se lei, perché come lei era maestra, gli serviva un spazio per lei, per stare con le sue cose, o insomma lavorare un po', stare un po' da sola. Io avevo cogitato di dire, guarda, se vuoi, che era anche un modo per me di avere una entrata in più anche per me e che mi aiutasse anche ad andare avanti. Era un aiuto per lei che avrebbe un posto tutto suo per lavorare, oppure dire a lei, guarda, vuoi venire, visto che i nostri figli si trovano bene, finché io sono qua, finché finisci il contratto, poi magari se tu ti trovi bene io vado via e tu stai nell'appartamento, parla con la padrona, insomma. C'era tante alternative se lui avesse tolto le sue cose, invece lui non toglieva, voleva ogni tanto venire nell'appartamento, voleva che io dessi la chiave a lui, ma io non mi fidavo, non mi fidavo. Io ho lasciato comunque, sì, ho lasciato lui venire, però io ho chiesto al suo famoso migliore amico di venire anche lui, così che ho dato la chiave al suo amico mentre sono rimasta giù, mentre lui è salito. Ma mi sono pentita perché quel giorno, mentre lui è salito con suo amico, e pure Ottavio, che ho detto vai Tatino, vai, io sono rimasta giù con la moglie di questo suo migliore amico, intanto questa moglie del suo migliore amico mi ha distrattata. Il secondo è anche, non coincidenza o meno, era sparito il certificato di proprietà della mia Grand Cherokee, l'originale. Io non l'ho mai più trovato. La fortuna è che le cose adesso sono tutte elettroniche, quindi io sono riuscita a recuperare il certificato di proprietà dall'app e anche perché forse loro ingenuamente non sapevano che io mi sono fatto fare la fattura della mia Grand Cherokee. Quindi potevano sparire con quello che volessi, ma la Grand Cherokee è fatturata, si vede da dove è uscito i soldi, sempre lì della Cassa Trento, il soldo è stato dato dalla Cassa Trento, è uscito del mio conto, dritto per il conto dell'antico proprietario della Grand Cherokee, che a sua moglie era pure della Sardegna, insomma è tutto rintracciato, è questo che è tutto rintracciato. Al massimo il suo cugino finanziere può fare sparire qualcosa, ma lì siamo sempre nella mafia, si fa sparire qualcosa. Però al di fuori del discorso di mafia, di cugino finanziere che possa fare sparire qualcosa, è tutto rintracciato. Ma pure questo ho dovuto leggere, che io impedivo lui di prendere le sue cose. Assolutamente no, l'unica cosa che io dicevo è non venire a sera, non venire a sera.
Il dettaglio, io non sono riuscita a finire di fare il mio trasloco 31 di marzo come una persona normale, proprio perché lui, quando veniva a prendere le sue cose, creava sempre confusione e assim, mi bloccava in quello che io stavo facendo. E, insomma, guardi, bugia delle bugie. Poi la ciliegina sulla torta è non considerare la sete, è che un'altra cosa che ho scoperto, che io facevo parte della AVUS, né? La AVUS è un'associazione sociosanitaria però molto legata alla Curia di Trento, alla Chiesa di Trento. Io avevo capito anche il cambiamento di atteggiamento di loro. Da punto in bianco, loro hanno iniziato a trattarmi così, giustamente come se fosse davanti a una persona malata, e ogni tanto una di loro usciva con la frase, ma sai, insomma mi trattavano come loro come trattano la gente malata. E io guardavo così e cercavo di capire. Poi dagli atti io ho capito perché lui nel giorno che lo avevo buttato via di casa e poi quando io avevo detto Simone, cerchi l'assistenza sociale, cerchi i padri, i genitori separati, che tu sei italiano, loro ti aiutano, lui ha cercato pure la curia. Ah, il dettaglio, anche la curia è stata io anche a dire questo, adesso mi ricordo, perché io sapevo che loro avevano degli appartamenti che a volte loro affittano, e lui essendo un maschio italiano con un lavoro certo e sicuro era facile. Però lui ha raccontato alla curia questa storia di strappalagrima montata e poi per lo più questa mi trasformando in una persona cattiva, malata, tutte queste cose. E quindi tutto ha un senso. Una volta sono assim, ha un senso adesso tutto ha un senso. È un modo come molte persone vicino a me, di punto in bianco, hanno iniziato a trattarmi. E poi c'è un'altra cosa, però come ci sono ancora altre persone da fare, e è già passato quasi un'ora, ecco, chiudo un'ora, visto che ho 5 minuti. Addirittura, no, questa qua io faccio nell'altro perché è un discorso un po' lungo, se no non si capisce. Comunque, il succo è questo, è veramente degli atti vergognosi. Poi i famosi CD con delle prove, con quello che è, io dovrei vedere, perché ripeto, lui è grafico, lui è molto bravo, ma molto bravo. Prima della intelligenza artificiale, figurati con la intelligenza artificiale. Quindi ho bisogno prima vedere, perché non ne dubito che dopo aver letto quegli atti, sì, con la bocca lui ha raccontato talmente tanta bugia, immagini cosa ha fatto con le immagini, quindi molto probabilmente ci sono immagini, testi, delle cose che non sono montature. Infatti, sono Alla prossima.